Non meritiamo la felicità Insoddisfatti sempre La vita se c'è è una stagione qualunque Riposa sogno, non svelarti più Non puoi bruciarti anche tu La gente ormai ha chiuso gli occhi e la mente Com'era importante Qui finisce il mondo la nostra complicità L'amore si arrende Vincere senza più regole, senza onestà Ti offende Resti l'indeciso e sospeso sopra di noi Ne ali ne vento Ecco il grande sogno schiacciato dalla realtà Un po' di pietà Addio poeti, artisti e navigatori Umanità a colori Almeno voi abbiate giorni migliori Qualcuno dica no Qualcuno si impegni Che poi è la verità a nutrire i sogni Io in fantasia Così non ti spegni Qualcuno lo insegni Io non ti ho venduto Io non ti tradirei mai Amico assoluto Vieni da lontano Che Cristo Ti dedicò Il suo accorato saluto E per tutti i figli Che non si accendono più La nostra preghiera So here we are It's October the 9th in Essex County I've had the good fortune of some friends Who have helped me take three roundtails out for a ride And I'm very excited to hear what their feedback is Kelly? Yeah, we've done about 20k And the first 10k was on really smooth roads And noticed great acceleration out of the saddle But I didn't notice a huge difference Until we got on some rougher roads And then I could really notice some Really nice rear end compliance Really comfortable ride on the rougher roads Yeah, I really enjoyed the bike It was very responsive And great for acceleration And I highly recommend it I started off on a roundtail today And halfway through switched to this classic This bike with classic geometry And if I wasn't sold at the beginning of the ride I was definitely sold once I switched back to the old ride Yeah, I really enjoyed it too I started out on this one And I didn't notice we were on tar and chip Until we'd been on it for 4 or 5k It was just so smooth and absorbing everything So, a lot of fun Lazy to be paid express Lazy to be rough for us Un'uomo boats Yes, that waslasse